Questo è all'interno di questa sessione è uno dei due tentativi all'interno della Biennale Democrazia di questa prima edizione di parlare dell'impatto che ha la tecnologia e in particolare la tecnologia informatica e in particolare internet sulla democrazia moderna. Nella pratica internet potrebbe essere definita come una piattaforma sostanzialmente libera, ci facciamo quello che vogliamo purché rispetti chiaramente la legge, purché rispetti i protocolli tecnici di internet, integrata di comunicazione da uno a molti, quindi io posso comunicare con teoricamente tutti gli internauti, da uno a uno posso comunicare da una persona a un'altra persona esattamente come il telefono in passato e così via. Quindi tutte le modalità di comunicazione sono rese possibili da questa piattaforma integrata, cosa che invece singoli specifici modi di comunicazione, il broadcast tradizionale era una specifica rete a parte, tipicamente normata a parte, con strutture economiche specifiche, un'altra rete di comunicazione era uno a uno, punto a punto, ed era il telefono, altre norme, altri modelli economici, tutte queste si stanno convergendo su quest'unica piattaforma libera. Mi limiterei ad evocare un primo elemento che oggi ci fa continuamente sentire la presenza di internet, della rete e delle reti globali, ed è il fatto che la globalizzazione, nel senso moderno in cui la intendiamo oggi, è stata resa possibile dalla cancellazione del tempo e dello spazio dovuto a internet. Oggi praticamente non avete più né tempo né spazio nel momento in cui comunicate, effettuate transazioni. Questo ha cambiato completamente, ad esempio, una serie di concetti, nel caso specifico giuridici, perché il diritto è finora sempre stato legato allo spazio dello Stato nazionale. All'interno dello Stato nazionale l'informatica e in particolare internet, la connessione in rete, sta trasformando lo Stato gradualmente. Oggi si parla, originariamente si parlava di automazione della pubblica amministrazione, oggi si parla di e-government, ma sostanzialmente si tratta di portare l'amministrazione pubblica ai livelli avanzati di uso di internet come si riscontra nelle migliori imprese private, nelle migliori università. But before doing it, I'm going to do a small philosophical detour. So let's start in the United States in 1927, and at the time there was a big controversy big in the intellectual circles, and it was remarkable because it was two progressive intellectuals who were disagreeing with each other. It was not between people of very diverse political opinions. And one of them, Walter Lippmann, he wrote a book called Public Opinion. It was just at the beginning of opinion polls, and basically what Lippmann was saying is that with things like polls and also the modern media, you could frame opinion and its expression in such a way to manipulate political decision. And its conclusion was that in face of that, a representative democracy should be based on the advice of experts. It was described as government of experts, but in reality it was not exactly that. It was more representative democracy informed by experts. And in front of that, another very famous intellectual, the philosopher John Dewey, wrote reviews of Lippmann's books, because there was a second one called Phantom Public Opinion, and where he criticized Lippmann. He said, "You're right, public opinion can be manipulated, but that's because you are considering individuals." So this is the diagram which I refer to as the freedom continuum. Likely to be manipulated. You heard Professor Aglen introduce you to the term free software. Some of you in the audience may not have heard this term before, so let me quickly introduce you to it.
Free software is like the shirt that I'm wearing. I don't have to ask anybody's permission to wear this shirt, not even the person I bought it from. I don't have to ask anybody's permission to study the shirt, to reverse engineer it, and to make similar shirts like the one I'm wearing. I don't have to ask anybody's permission to modify the shirt, to change its color, or to cut the sleeves off and make it a short sleeve shirt. And I don't have to ask anybody's permission in order to share the shirt with my friends, either for free or for a fee. These four freedoms, the freedom to use, the freedom to study, the freedom to modify, and the freedom to share, either for free or for a fee, come automatically when I use free software. These four freedoms usually come when we purchase tangible products like shirts and pants and bicycles, but these freedoms don't usually come to us, are not granted to us when we purchase intangible products like MP3s, DVDs and software. So on the freedom continuum,